Mi raccomando, non utilizzate il prodotto se è scaduto, la scadenza indicata sulla scatolina è riferita al prodotto integro e conservato in questo modo. Scaduto va buttato. Tenere lontano dalla portata dei bambini e da fonti di calore. Vi ricordo per l'ultima volta di iscrivervi al canale, un piccolo gesto, una grande soddisfazione. Se volete attivate la campanellina, se volete, anzi se avete bisogno, chiedete tranquillamente, commentate e mettete un like se il video vi è piaciuto. Grazie.